musica musica sticando dietro i rami, si arrabbia musica Giovinazzi già l'hanno andato per perso ragazzi, l'hanno già andato per perso Mazepin doveva metterlo al contrario Grande Mick, grandissimo Aditi Michele signori E via, tutto in divisa chiaramente Vediamo, vediamo Eccolo qua, prontissimo E via, andiamo a tenere giù, va Poi ci facciamo un giro dalle postazioni Vi facciamo vedere, auto 2022 22 No, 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 no. No, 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 no. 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 No, no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no.